frullati, passati, maionese, brown mini pimer alla velocità giusta per ogni cosa. Scelgo la velocità e una bella maionese non è più un problema. Visto? Brown mini pimer, il tuo aiutante di cucina. Loro si divertono e intanto bevono tanta salute, proprio fino in fondo, con Brown Citromatic. Citromatic è facile da pulire come da usare. Ecco fatto. Brown Citromatic, una fontana di salute. Perché si fa, perché si dice. Buongiorno, buongiorno. Vai. Dunque, allora, non fate tanto gli spiritosi qui. Astolfi, Barchini, Bratalucci, Crasatta, Maratammi, Sottoprata, Sichirit... Non l'ho detto tutto. Sichirit Praco, Misiparta, Brodo mi è uscito. È difficilissimo creare dei nomi così senza significato. Biro, Biro, fermi, per la serie come, perché, ve lo dico io, un fatto come non si sa bene, ve lo dico e se non lo sapete andatevelo a informare. È una serie un po' particolareggiata, vi dirò alcuni significati veri di alcune parole che noi usiamo correntemente in l'etimologia delle parole. Esatto. Perché si dice biro, per esempio? Noi scriviamo con una biro. Allora, se c'è qualcuno che lo sa forte, biro. Perché? Perché si dice biro. Dunque, quello è il tiro. La biro si dice biro perché chi ha inventato la biro si chiamava biro. Se si chiamava scognamiglio, adesso per scrivere usavamo la scognamiglio. Punto. Ma vi ricordate com'era la vecchia biro agli inizi? Che prendevi la biro, dopo 3 parole tutta la mano blu. Poi quelli nel taschino, che guarda che biro, che c'è una macchia così, che la mamma era terrorizzata dalla macchia della biro. Diceva, non va più via neanche in titoria. E poi c'era la biro, e quelle con i vari colori, e c'è stata una cosa che mi è successa a me, che una volta sento uno mi dice, sai, se vai in Jugoslavia, con le calze di nylon e le biro, le ragazze con le biro, figura, ho detto guarda non mi interessa, ho comprato 750 biro e sono andato Trieste, Gorizia, vado in Jugoslavia pieno di biro. Avevo anche la grinta, quella 6 colori con l'arancione, messa qui. Infatti vado da una, passando per la strada, vi giuro, pieno, gli facevo così. E dicevo, guarda un po', c'ho anche l'arancione qua. Lei mi ha detto, cosa c'hai te? Delle biro per te. Per me ha preso 700 pennarelli e me l'ha tirati tutti addosso. Erano pieni di biro. No, va bene. Poi altri significati di parole. La cravatta. Perché si dice cravatta? No, ditemi perché si dice cravatta. Perché guardate che sembrano stupidezze. Perché si dice cravatta? No, non si chiama cravatta, poi pantalone si chiama pantalone. No, la cravatta si chiama cravatta perché i primi a mettersi una cosa tipo la nostra moderna cravatta erano i croati. I croati era l'esercito del Re Sole, avevano una specie di stringa messa lì, poi se l'è messa il Re Sole, da lì la croata cravatta. E la cravatta ha avuto un evolversi incredibile. Adesso usa il nodo piccolo, quella cravattina piccola, sottile. 3 o 4 anni fa usava la cravatta, quella larga così, con quei nodi. Sai che c'erano dei cappi qua? Un nodo che la cravatta davanti ti veniva corta così. Poi l'altro pezzo te lo mettevi dentro e ti attorcigliava da tutte le parti. Questa è la cravatta. Ma poi, per stare nell'abbigliamento, il pullover, perché si dice pullover? Pullover, io pensavo pullover, Latin lover, ho detto pullover, amante dei pool, cioè amante, un tacchino. No, invece pullover è pull, tirare, over, da sopra. Quando te lo metti, quando te lo metti pull da sopra. Quando te lo levi dovrebbe chiamarsi pull down.
Mi sono messo un bel pull down, perché sotto te lo devi togliere da sotto, che è difficilissimo. Le mutande, perché si chiamano mutande? Guardate che io mi sono andata a informare, perché si chiamano mutande? Avanti. Per Ornella Muti. Che Ornella Muti? Le mutande, mutande da mutare, sono cose che vanno cambiate. Si dovrebbero cambiare spesso. Io non lo so. Perché no, le mutande, dai fermi per piacere, perché se non le cambiassi spesso le mutande non si chiamerebbero più mutande ma si chiamerebbero permanente. Perfetto, ci sono situazioni, ma ditemele voi qualsiasi parola volete. Ciao, per esempio, uno mi salutava prima, ciao, perché si dice ciao? Ciao per cosa vuol dire? No, ciao, brava, sei veneziana? Hai studiato? Brava, ti darò un 6 meno meno. Così. Va bene, ciao deriva dal veneziano, ciao, dai veneziani, ciao significa schiavo tuo. Quindi state attenti che se uno vi prende alla lettera e dici ciao, dice vieni che devo spostare dei mobili, ti fa fare un trasloco in casa tua. Quindi sono cose interessanti. Poi ci sono delle parole che io vorrei che mi diceste voi perché io le so tutti i significati. Come? Mannaggia, a me? Beh, mannaggia significa mannaggia, uno sembra mannaggia, ti do una mannaggiata. Invece mannaggia significa male a te. Accidenti, sì, no, accidenti a te, male a te, mannaggia, se no sarebbe accidentaggia, accidenti a te. E poi ci sono, ora scusate, io guardo ci sono delle signore presenti, anche voi a casa, quando uno dice il classico figlio di una mignotta, è italiano, non è romanesco, c'è subito il panico, mignotta è italiano, perché è una cosa che vi spiego, mignotta significa madre ignota, M puntato ignota. No, vero, mignota. Non te l'aspetta, non ve la so se la D ignota, M puntato ignota. Se fosse il padre sarebbe pignotta. Aia, abbiamo finito anche questa lezione. Scusatemi della brevità, purtroppo le lezioni costano quello che costano. La massima è veramente, di questa volta è veramente il massimo. È da pensarci bene, perché sembra apparentemente senza significato, ma è un mondo. Io in 3 parole vi sto per dire un mondo. Mal comune, Pippo Baudo. Ciao a tutti, grazie. Ciao a tutti. Ciao.